Ciao ragazzi, oggi ho qui l'Honor Magic Pad 2, vi mostro come cambiare lo sfondo sul vostro dispositivo. Per prima cosa pizzicate verso l'esterno sulla schermata principale in questo modo e toccate sfondo e stile. Qui come potete vedere abbiamo questo sfondo e possiamo toccare colore e selezionare il colore che magari preferiamo, come un gradiente o qualcosa di simile, oppure un colore statico. Qui possiamo toccare per immagine e selezionare la nostra immagine dalla galleria oppure sceglierne una dal sito ufficiale, cioè dalla distribuzione ufficiale di Honor. E possiamo scegliere se vogliamo che il nostro sfondo sia sfocato oppure no. Oppure ovviamente disattivare completamente la sfocatura. E quando avete finito basta toccare fine qui. E questo è tutto. Arrivederci.